In Serbia si ricorda il 23° anniversario dall'inizio dei bombardamenti NATO per fermare il conflitto in Kosovo, l'occasione per centinaia di militanti di estrema destra di scendere nelle piazze per manifestare il loro sostegno a Putin e alla guerra in Ucraina. Belgrado è ancora candidata a entrare nell'Unione e ufficialmente ha dichiarato di rispettare la sovranità di Kiev, senza però condannare esplicitamente le azioni di Mosca.